Si è riaddormentata Mica lo so se Aspetta che li faccio tutto da capo Sono suoi ex alunni del Visconti Che vorrebbero venire Tre macchine Due in un cioc Vabbè Sì No è una cosa mia Mi serve per dopo No un po' meno Ma almeno di torsa Ma che è uno schifo Anzi è il pranzo No no una cosa mia Mi serve una cosa per dopo che devo Vieni qua Ecco brava Mettili là Eri bravissima Ecco Non essere così aggressiva Eeeh Allora che cosa hai fatto in questi due giorni Un po' Ti frutto una cosa un po' di core eccessivo Troppo core Sì tranquilla Non c'è mai la via di mezzo Quando vuoi Un pochino sorridendo triste Renato bravissimo Un pochino sorridendo triste Un pochino sorridendo triste Azione Allora non aspettiamo lunedì Un meno drammatica Vestiamoci Allora non aspettiamo lunedì No meno Semplice Sì Viva la regista Viva Viva la regista Guarda negli occhi Sì Viva la regista Viva la regista Viva la regista Viva la regista